Non ti renda mai! Compagno, non ti stanchi a te lottare, non ci scavo a te amare i ideali, su me è pronto a perpetuare i suoi mali che sempre l'ha fatto e l'ha fatto. Dei sui sanguidus ha fatto zack, si addirittura sempre a Pettigau, d'ogni umano diritto da negau, poco se che si aprirà un sabusciac. Tieni firmese e risoluzioni, combatti con coraggio e volontà, non ti renda mai e mai vado a sosta, cassa costanti partecipazioni si mantè compatta sui dadi e sui karma e sui unica risposta.